Gidiamo un po' Camilla, è tutto a posto Adesso io Guarda Camilla, il mio cuore è qui Ciao Peppa, ciao Camilla State giocando al dottore Io invece ho le bolle di sapone Giocate con me Bolle, bolle Camilla vuole le bolle di sapone Tieni Fate le soffiare anche a me Peppa, guarda Ho anche un altro tipo di bolle Guarda Che belle Voglio giocarci anch'io Tieni Peppa Che bello Quante bolle di sapone Che meraviglia Sparco Come hai fatto a cadere? È tutta colpa delle vostre bolle di sapone Come si può essere così inconsciente Da far buonare così tante bolle di sapone Tutte insieme E io ci sono andato a sbattare dentro Ma vi rendete conto? Sparco però Non esageriamo Non mi sembra così grave Stavamo giocando Ma come non è grave Io mi sono fatto male Alla luce Guarda Non posso più voare Ma che bella coincidetta Stavamo per l'appunto Giocando al dottore La bua La bua E come volete rimediare Alla mia bua Per prima cosa Bisogna fare una radiografia Prego Sparco L'accomodati Dottoressa Camilla Accenda la macchina A go A go Colleghi A consiglio Questa è un'ana Sì Sì sono d'accordo Che cosa facciamo Dobbiamo mettere una medicazione A go A go Mi sembra una buona idea Ma insomma Mi state discutendo Perché mi lasciate così tanto tempo di dentro Calma Calma Tutto a posto Adesso la dottoressa Peppa Ti porta un cerotto Sì io Aspettate I cerotti Dove sono i cerotti Oh Ecco un cerotto E questi Che cosa sono Sono le borne di sapone Quelle quali mi avete fatto male Scusaci Spargolo Noi stavamo giocando Non l'abbiamo fatto apposta Ecco il cerotto Grazie Peppa Vieni qui Ti medico l'ala Opla Grazie Mi sento già meglio Ma sono comunque arrabbiata con voi Ma scusa Non l'abbiamo fatto apposta Dai Andiamo a fare le regne insieme Sì? Ragazzi Bevete un po' di latte È buonissimo E fa bene Voglio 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 Questo cioccolatino Miam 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 Buono Spargoli Favorisci Che cosa vuoi? Io vorrei una cendella per favore Miam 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 Allora Sparkle Sei ancora arrabbiata con noi? No Abbiamo fatto pace Però la prossima volta Fate attenzione Meno male allora E anche tu mi raccomando Quando soffi le bolle di sapone Stai attento Potresti beccare qualche pony volante Aioioi Ciao